Figli miei adorati, tra poco la vostra mamma non ci sarà più e ve la dovrete cavare da soli. I racconti del fuori? Il fuori è tutto nero, sono tutti morti. I blu si sono presi mio fratello e io me lo riprendo. Sono Anna, Anna Salemi, terza cieco. Ho bisogno di una mappa della Sicilia. Dopo la rossa non ci sono più leggi, ognuno può fare quello che vuole. Se tuo fratello sta con i blu non te lo puoi riprendere. Luci! Volete crescere? Volete diventare come me? Perché lo puoi fare? I grandi sono tutti morti. Però tu sei il cane. E il tuo padrone. Dobbiamo andare via. L'Italia è vicina. Oltre il mare. Insieme possiamo riuscirci. Fuori dal bosco ci saranno pericoli. Ma voi insieme li affronterete. Siete fratelli. Siete una famiglia. Non ti ho sbagliato. Ho lontri spurtro. So,